Musica Salute a tutti, sono contenta di ridurre abbi per parte una stonduccia di musica e di lingua con la parera di una canzone a Zideline. Oggi i nostri Zideli ci manano da scola e mezza uia e senza driga vi presento i nostri canterini Clelia, Andrea, Thomas, Enzo, Lilian e Lanna. Musica E presentazione un sonco venide. Oggi è mo accanto a noi l'amigo Cristovano che ci ha dazzonato appena di gitarra. E insieme ampareremo la canzone Pioi di Uisco Gantado. Vineremo a ascoltare subito un pezzuccio. Pronto Cristovano? Andiamo. Andiamo. Ascoltate a Zideli. Pioi, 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 Ginegia, dammi, dammi o malbaracqua, ghi peccado, ghi peccado, o mo' gappello e intrusciado. Buona! A ozide tramandemo e bibro bongo di scopre a prima parte di Uga Bulario. Allora, vediamo la televisione. Pioi, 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 Pioi. Lanna, puoi ripetere? Pioi. Bravissima. E tu Enzo, puoi ripetere? Pioi. Buona. E tu Andrea, ripetere? Pioi. Buona. Allora, a ozide tramandemo e bibro bongo di va a penuccia di meteo. Vediate la televisione e scoprimo il tempo. Oh, chi si basta qui? Pioi. Ye, bravo Lilian. Qui soffia Pioi, Pioi, Pioi. Pioi, Pioi. Soffia Uga Bulario. Bravo, e te visto? Lilian, soffia appena Uga Bulario. Bravo. Tramandemo e scoprimo a meteo che seguide. Oh, chi c'è qui? Uzole. Ye, uzole. C'è uzole. E' bello tempo. Uzole. Uzole. C'è uzole, ma ci sono di no in uli. In uli. Buona, continuemo. E scoprimo a meteo di a... Neve. Bravi, a neve. Ripeti Lilian. A neve. A neve. A neve. Buona. E tu, Enzo Boli, ripeti? A neve. A neve. Buona. Qui c'è Uga Tiu Udampu? Più provango discobre qualche attrazzo di Uga Tiu Udampu. Allora, vediamo a televisio e scoprimo... Uga Pelo. Bravo, Andrea. Dilla. Uga Pelo. Allora, ripetimo l'ansieme, Dandu. Uga Pelo. Bravissimi. E c'è Uga Pelo. Allora, continuemo e scoprimo l'altra attrazzo di Uga Tiu Udampu. Si scoprimo, Uga Tiu Udampu. Mantello. Bravo. E tu, Clelia, boli, ripete? Un mantello. Un mantello. Bravissima. Ah, ecco l'altri al prazzi. Sabe dei giochelecchi? Qui c'è una? Asciò. Bravissimi. E qui, chi so? I guanti. Si mettono, eh, ma? I guanti. Si mettono i guanti insieme. I guanti. Bravo. E tu, Enzo, boli, ripete? I guanti. I guanti. Buona, tra mandemmo e facciamo la televisione. Ah, chi so? I stivali. I stivali. Allora, tra mandemmo e avrà, scoprimmo un'altra trazzo. Ah, chi dice que? Più. Ubaracqua. Bravo, Enzo, dilla più forte. Ubaracqua. Iè, qui dice ubaracqua? Arribetimmo? Ubaracqua. Ubaracqua. A te, Clelia, ubaracqua. Ubaracqua. Bravissima. E tu, Lilian, boli, ripete ubaracqua? Ubaracqua. Buona. Ti brubongo di ganta, penu, c'ha buo li ganta? Duidre. Piùi, piùi, piùi. Ti nè, di dami, da o me paraqua. Ki picadu, ki picadu. Me ka péde in tronchado. Pronto? Ci campiamo qui. Allora, ora vi propongo di scoprire l'altra parte di la canzone. Sted assente avvi ganto. Pronto? Piùi, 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 arco, alenu e l'agilu in un sonido dutiu, ledia, diutiu, ledia, a canzone di aida. Buona. Buona. Awa, scoprimo zubidu a segonda parte di Ugabulaio. Fidiada televizioso, i deli. E scoprimo zubidu a barola. Uu, come tu si forte. Edentezo, joke la deto, Lilian. L'arco, alenu, isseme. L'arco, alenu. Buona. Allora, tramandemo e scoprimo a segonda parola di Ugabulaio. La gelu. Yeee, que di una? La gelu. Atela, na? La gelu. Bravissima. E tu, Andrea, boli, ribede? La gelu. Chi rimor è vage, la gelu? Andrea, falla più forte che noi sentimo tutti. Ecco, la gelu, tu, tu, ledia. Allora, emu, dabbede se bagunisci dell'altro rimor è di l'animale. Allora, quale è che mi bo di? Come lo vage ugane? Bravissimi. Ecco, uiacto, como vage uiacto? Miau. iii, mieu, mieu, mieu. Yee, continuemo. Fidia da television e mare se bagunisci dell'animale. Oh, que di una scimmia. Yee, di una scimmia insieme. Una scimmia. Come vage la scimmia? bravissimi continuiamo e scoprimmo il prossimo animale che è una guacca insieme e come va già guacca? bravi buona e scoprimmo l'altro animale che dice una guacca insieme e come va già guacca? bene buona si deve fare il rimorre di l'animale bravi allora vi propongo di ganta a penuccia andrea poi di ganta a penuccia andrea e questo va lui la compagni due idri più e vorrei tápiga adulte dire non è di più di più vabbiamoẻ mentre di nuovo diciamo e come va Terra e come dovete fare solo mi occhio le tele e la之後bolde dire non è di più Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info L'ultima parte di Uga Bulaio, vediamo la penuccia dell'Elysio e scopriamo qui l'agelo insieme Vediamo come l'è fatto, ci sono l'alle insieme Bravi, uitzigu, u gorpu e agoda Bravi, allora abbiamo da canta a penuccia in giù Poi li canta a penna, due, tre, più e più e agoda Bravissimo E Toma, a waccia da canta a penuccia canzone, si pronto doma? Allora andemo, due, tre, più e più e agoda E la gelu son Buona, a waccia da cantemodouti insieme a si adesso e a si mubranti Allora, due, tre Più e più e agoda Cuo a leno e la gelu son E la gelu son E la gelu son E la gelu son E qui ci doca fare un riassunto di tutte le parole di Uga Bulaio che nemmus conto Figgia da televisione e tocca a voi di darmi le parole. Paraca. Che dice U? Paraca. Buona, continuiamo. Oh! Uant! Come va, dice Uantù? Come dice? Soffia Uantù. Ripetiamo. Soffia Uantù. Allora, continuiamo a scoprire le parole e clicchiamo Uzole. Uzole. Continuiamo. E la tra parole è Uagabula, o che dice? Anè. Ok, buona, buona, bravo. Allora, trasmandiamo e scopriamo a brusima viur, a che dice? Ugape. Ugape, l'ubra e continuiamo. Mante. Buona, allora, a brusima viur a dice? Ahan, qui soque? Isti? Isti oale. Continuiamo. E scopriamo a waka. Larko alene. Larko alene. Ripetiamo. Larko alene. Buona, drammandiamo e ora abbiamo? La gelul. La gelul. Dino, emmo. E qui è chi dice? Unio. Unio. Bravi, ora che abbiamo scoperto tutte le parole che abbiamo avuto a cantare la Dutta. e poi di noi che ci vedete in casa vostra bimbi debu un gran piaggia a cantare con noi Sibubran, ti osite a cantare? Iè, Cristoba, noi accompagni? Andiamo! Allora, due e tre! Allora, due e tre! E di lingua che ci ha dovuto passare né o Cristoba, non? Benissimo! Ma è già di un'ora di salutarci Speriamo che abbia passato una bella stonduccia Ringraziamo un maestro e a scuola, Gilbert Mariani Ma di noi uso il rettore René Pierre Guerini Che grazie a questo lavoro ci hanno proposto sa bella canzone ad oggi Vi mandiamo un saluto Vi preghiamo una bella giornata E per quanto bello Mi triccio allora di ritrovi a bere una prossima canzonetta Oggi dei Un maù a giucci Benide, benide a bajami Benide a fami un bajucci A bene, DG A bene, DG Oh, si vuoi Oh, si vuoi Oh, si vuoi Grazie a tutti